Presidente Pozza, di cosa tratta la missione a Singapore? La missione a Singapore tratta di promuovere il sistema Treviso-Belluno, promuovere le bellezze che noi abbiamo, dalle colline del Prosecco, ovviamente le Dolomiti, in prospettiva delle Olimpiadi, ma non solo. Promuoviamo anche il manifatturiero e oltre a questo anche l'attrazione degli investimenti. Il nostro territorio può dare tante opportunità, la finanza qui a Singapore è molto forte e quindi in questo piano che noi abbiamo messo giù come Camera di Commercio di Treviso e Belluno di promozione del sistema trevigiano, bellunese, vogliamo che le opportunità siano colte dai nostri imprenditori. Tramite cosa? Tramite le nostre Camere di Commercio italiane all'estero, nel caso specifico con la Camera di Singapore. Questa è la seconda missione che segue quella che abbiamo appena concluso a New York, in modo da poter fare questa azione di promozione nelle parti più importanti, nei continenti più importanti per quello che riguarda attrazione di investimenti e promozione turistica, che sono gli Stati Uniti e quindi l'Asia. Quindi sostanzialmente sono questi gli obiettivi della missione. Sì, gli obiettivi sono questi. Voi sapete che la rete delle Camere di Commercio italiane all'estero è una rete di imprenditori che vivono in questi paesi, che quindi conoscono le realtà, conoscono quali sono le dinamiche. Sappiamo che in questo momento l'Asia è importante, ma soprattutto Singapore, perché Singapore è un hub dove tu da qui vai in Cina, puoi andare in Australia, Nuova Zelanda, quindi sono opportunità di un'area del globo che il Made in Italy piace non solo il Made in Italy, ma anche le bellezze che abbiamo noi e soprattutto la qualità dei prodotti che noi riusciamo a mettere in campo. Questo ruolo di promozione internazionale dei territori in ottica di turismo e investimenti viene quindi fatto in rete con la Camera di Commercio italiana a Singapore, giusto? Sì, qui a fianco a me c'è il dottor Marabisio, che è il segretario generale della Camera di Singapore, che lo ringrazio per questo, che ha curato questa nostra uscita qui a Singapore. Non è la prima volta che veniamo qui, siamo stati in primavera, abbiamo pianificato proprio queste giornate qui con importanti buyers, con importanti interlocutori istituzionali, però darei la parola al segretario generale che quindi magari può andare più nel dettaglio e spiegare meglio cos'è Singapore e cosa può essere Singapore per la nostra realtà. Sì, grazie Presidente Pozza. Come detto, Singapore è l'hub del sud-est asiatico, ma in realtà ormai è considerato l'hub dell'Asia Pacific. Vanta una popolazione con un reddito pro capite di oltre 80.000 dollari americani e questo è sicuramente un buon punto di vantaggio rispetto ad altre economie e lo rende quindi un interessante market target per la promozione turistica della regione Veneto. Inoltre, come già detto, l'altra parte della missione era legata anche all'attrazione di investimenti. Alcuni operatori singaporiani hanno già investito in Italia, ma riteniamo che ci siano delle ottime opportunità in Veneto e quindi per questo abbiamo voluto fortemente promuovere Veneto non solo dal lato turistico, ma anche dal lato dell'attrazione di investimenti. Sappiamo che alcuni degli operatori locali stanno guardando ancora l'Italia, stanno valutando altre opportunità di investimento e per questo quindi ritenevamo molto importante organizzare una serie di incontri appunto con interlocutori locali. Quindi dal suo osservatorio privilegiato, come è visto il mercato italiano? Il mercato italiano è visto molto bene, c'è forte interesse, è riconosciuta all'Italia non solo una capacità manifatturiera importante, ma anche una capacità di attrazione di investimenti rilevante. Ricordiamo che solo qualche mese fa c'è stato l'annuncio di un importante investimento sull'Italia da parte di un'azienda di semiconduttori singaporiana. Sappiamo appunto, come dicevo, che c'è un forte interesse anche negli investimenti nel mondo dell'hospitality, sanno che l'Italia può ancora offrire molto ed è ad oggi uno dei mercati target principali. La regione Veneto è già molto conosciuta qui su Singapore, molte aziende venete operano su Singapore, non abbiamo ancora un volo diretto, però comunque ci sono delle connessioni grazie a diverse compagnie aeree e quindi il flusso turistico è già presente, però può essere ulteriormente potenziato. In generale anche l'interscambio tra la regione Veneto e Singapore è buono,
Abbiamo una presenza anche di un investitore importante ad oggi sulla regione che è PSA, quindi l'autorità portuale di Singapore che è presente nella regione Veneto, ma appunto come dicevo ci sono altre opportunità di collaborazione tra le imprese venete e le imprese singaporiane, ma anche appunto di investimento per le imprese singaporiane verso la regione Veneto. Il tutto però deve essere accompagnato da cosa? Da un'organizzazione, da una struttura. Noi questa missione l'abbiamo fatta curare da Venice Promise, la nostra agenzia per l'internazionalizzazione, e dal sistema camerale italiano all'estero, perché bisogna affrontare questi mercati sapendo dove si va e con chi si va, si può andare, perché se non si è attrezzati in un certo modo si rischia, anziché di portare a casa benefici per la propria azienda, di pagare un conto salato, e questo non deve essere, perché è difficile affrontare il giorno d'oggi i mercati esteri se non si è accompagnati dall'istituzione, come in questo caso che siamo ospiti dell'ICE, che ringrazio per l'ospitalità, ma da SACE, da Simest, assieme alla Cassa Depositi e Prestiti e alla rete istituzionale dell'ambasciata e consolato. Quindi è la rete del sistema Italia che deve essere appunto valorizzata e soprattutto sfruttata dalle nostre imprese e dai nostri imprenditori. Presidente Pozza, alla luce di tutto questo, quali saranno i prossimi passaggi? Ma i prossimi passaggi, adesso noi abbiamo avuto questi importanti incontri con gli operatori, è quello di mettere a terra quello che loro ci hanno dato di disponibilità nell'investire, di disponibilità nel conoscere la nostra realtà. Si pensa per il prossimo anno un grosso evento da farsi sul modello del Foro Pimes che faremo tra pochi giorni a Castelbrando, in modo tale da poter fargli vedere con gli occhi com'è la nostra realtà, quali sono le nostre bellezze dal punto di vista culturale, ma le colline, le Dolomiti, e quindi far visitare anche le nostre aziende. E questo è l'obiettivo che ci siamo messi e che ci siamo proposti e che porteremo avanti sicuramente.